Armida gli faceva i canonici imbottiti Armida, sono uscite le melenzane e Armida faceva la parmigiana la mattia al vestito la pieda al pantalone il pazzoletto in tasca e quell'altro là preparato a puntino cosparso di cuoio bulgaro che piaceva a lui schifoso, luvido, puzzolente ma chi è lui? naturalmente a notte non te lo dira ma la sta a me povera sconsolata sola con sti doi capee morta che ti faccio una zitta Armida! andata zitta tu dice che io lo scoccio che può se passare a due mila guai al minuto secondo lo scoccio io lo scoccio lo scoccio ma non si sarà impressionato perché sono premulosa grandissimo fedente perché piglio cura di te grandissimo schifoso si capisce? per lui è comodo ma la sta da me ca solo questi lui morbida che mi dovete credere non mi è firmandere e sono la mamma e se le è squagliata io? io? che cosa aspetto? le grazie di Cesare? quale vantaggio mi ha dato quest'unione? prima il purgatorio poi l'inferno ho Cristo all'inferno non si spiega ma il paradiso non è venuto mai signor scusate se me lo dico ma il paradiso non può venire dite troppe parolacce anche il morticino l'ha buffato le macchine prima di unirci fu tutta un tormento la nostra vita mi toccava di vederlo di nascosto notte e tempo sempre col batticuore c'era il divieto eh in casa mi proibivano di vederlo e aveva ragione scusate ma? il grande di Spagna il grande di Spagna? Rodrigo e il vostro Darioz ma chi è visto come? signor quello che odorò il fieto del miccio il fieto del miccio? quello che mi sorpresa a voi al cavanile che faceva dalla schifezza ma quella schifezza? ma come va per battuta? ma che ne so abbiate presente se sparite vi fate un piacere perché mi fa male la testa ma io mi accorgo che voi volete scherzare che vi divertite a prendermi in giro e vanno a sottare silenzio e potete voi signore direggiarmi insieme tanto pietoso non sentite tenerezza per queste creature che furono anch'esse miraggio di carezze paterne basquale lo iacoro non mi fate niente siete voi Pasquale lo iacoro è vero? e come posso negarlo a voi che state nel mondo della verità? so tutto tutto posso sapere Pasquale lo iacoro so che tu sai ma non voglio crederlo sarebbe costruoso e se non sai ti apri gli occhi tu solo puoi salvarci e darci pace salvaci Pasquale lo iacoro con un gesto con un ritorno di coscienza tu solo puoi salvare queste anime in pena non lo puoi fai resuscitare questa famiglia e come faccio? mica sono il padre eterno fatesi resuscitare farò dire delle messe ma rovere di bene più di queste che mostrati a tua moglie quale sei e se persiste ammazzala finalmente finalmente ti sei mostrata per quella che sei e tu saresti l'anima buona tutta casa chiese e carità cristiana una libera questo sei o è la tragedia un cadavere dovrebbe essere nel punto ammirativo ah sei qua lo sapevo mio nobile cavaliere è in questa casa che paga indisturbato si e pagherò per sempre è la mia condanna papà povero te la tua anima si perderà tu mi perdesti ma tu mi scocciasti i migliori anni mi hai rovinato l'inferno l'inferno lo dicevo io lo perdi lo perdi lo perdi follia maledetta l'anima mia maledetta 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 lo perdo follia follia a te prendi queste creature io sparisco il cadavere volevo che ci l'anima mia